Ehi, ciao, di notte... Sono stato veramente male, non avrei dovuto baciarti. Dopo che l'abbiamo fatto non ho pensato ad altro. Che ne dici se la chiudiamo qui? Non voglio rischiare di... Che ci scopra, quindi facciamo che ti richiamo io. A presto, un bacio. Ammo, la prossima volta arriva due ore dopo. Scusa, mi farò perdonare. Scusa, mi farò perdonare. Scusa, mi farò perdonare. Scusa, mi farò perdonare. Scusa, mi farò perdonare.